sei? Tu sei super bella. Bello, bello, bello. Lo sapevo che avresti scelto un vestito così. Un po' pettinato. Sei pronto? Sì. Pronta? Pronta. Sì. Lo sapevo che eri quello giusto, l'ho sempre saputo. Il magico 30 ottobre di 8 anni fa ho conosciuto te, una ragazza solare, intelligente e bellissima, di cui mi sono subito perdutamente innamorato e che adesso è al mio fianco per sostenermi e amarmi sempre. Sei l'unica persona che non mi ha mai fatto sentire di dover fare tutto da sola o di avere il fianco scoperto. Tu, così simile al mio papà, forte e generoso, sportivo, leale, così diverso da tutti gli altri. Lui ora non c'è più, ma ci sei tu a prenderti cura della sua bambina. Accetti tutte le mie stranezze e la mia testa calda, accogli il mio cuore vicino al tuo ogni volta che si spezza e ogni volta che è pieno di felicità. In questi anni abbiamo affrontato tanti momenti importanti insieme. I nostri genitori ci hanno insegnato il valore della famiglia e abbiamo iniziato a costruirla insieme con l'arrivo di Soraya, quella dolce creatura che ci strappa sempre un sorriso ogni giorno. Sei un papà incredibile ed affidabile per la nostra piccola principessa. Noi siamo tutto quello che ho sempre sognato. Siamo insieme e insieme siamo liberi. Tutto quello che sei ogni giorno nella nostra famiglia mi fa dire sì, io ti sposo. Maria Letamer, ripetetevi spesso ti voglio bene. È una formulina magica, perché sarà felice e godrà di ogni bene. Non c'è felicità né più semplice né più completa. E credo che voi, con un virgoltino che sgambetta già, forse lo sapete anche meglio di me. Tanti auguri. Scusate se mi commuovo. Vi auguro veramente ogni gioia, che poi la vita possa riservarvi e che tutti i vostri sogni si realizzino dal primo all'ultimo. Chiudiamo gli occhi e lasciamo alla fantasia il compito di sposare Mariel e Tame. Con la luce delle stelle al vostro fianco, col cuore a forma di sorriso di bambina. Ora aprite gli occhi e lasciate che questa magia si avveri per davvero. La libertà è il dono più grande che oggi possiamo prometterci. Come promesso a tuo padre, ti proteggerò sempre e sarò sempre al tuo fianco, sia nei momenti felici che quelli più duri. Tu ora sei la mia casa, il mio posto sicuro. Sei il mio migliore amico. Io ho sempre saputo che sei la donna della mia vita. Non posso garantirti che ti scriverò un bigliettino per ogni compleanno, ma ti prometto che ti sarò sempre e che ti amerò per sempre. Che ricambierò il tuo amore e che non ti lascerò mai solo. Sarò una brava mamma per i nostri, spero, tanti bambini e che ora lo posso dire finalmente, sarò una brava moglie. Il che non vuol dire che imparerò a cucinare. Sono qui oggi per prometterti che ti amerò per sempre, anche quando saremo vecchietti. Per sempre più un giorno, come quei vecchietti dolci dell'ospedale. Te lo prometto.